Bicchiere, adesso non ci spuntano A troppo di ore A un po' di due Per i miei Ma lo hai poggiato Il nuovo video porto di Totò Sapore Ok, allora A te chiaro intanto Grazie a Vagola Grazie Annalcolico, avete preferito Potete prendere qualsiasi cosa Annalcolico Ma chi è che è questo analcolico? Lui? Ah, devi guidare? Ah, vabbè Allora Oh, mi sa, è alcolica Solo roba alcolica Che stai, Richard, quando te Stiamo pagando Scusi Allora, mi fa strada oggi Una panchina Dormite sulla panchina oggi, ragazzi Non ritornate a casa A casa Con chi sto? E dove? Oh Non ho fatto noi d'oggi Fammelo bello pesante Come quasi? Deve essere... Come quasi? Deve essere... Come quasi? Ammazzò Ammazzò Questo qua Te stendiamo Ma questo, diciamo che è il mio solido Ah, ecco Poi se ne sono usciti noti Sampato no Perché vi risolto? Perché io sempre questo? Sempre questo È un po' Abbiamo Abbiamo